Non muoverti, mai più capitani. Vediamo se chiacchieri anche con un erpione nel collo. I tuoi sermoni mi hanno condannato, il Laoi. Mi hai tradito, Kalista. Madre guerriera vuol dire capitano. Bel vaccino, sarebbe un peccato sfregiarlo con un erpione. L'arte è per la gente raffinata e morta. L'ultimo vascello che comanderai sarà una bara. No. Io... No. Perché? Vediamo se hai le budella grossa come le pistole. Grossa bestia. Grossa paga. Eccoti. Terra ferma. Troppo ferma. Io sono l'abisso. A volte uno scuolo prende l'esca e affonda tutta la nave. Fiuto il tuo panico. I kraken piangono quando tagli le loro gole. Un urlo terrificante. Bevi. I capitani preferiscono salvare prima la nave e poi l'equipaggio. Taglia e affetto. Sott'acqua si sente ogni battito. La guerra sta arrivando. Ho scelto da che parte stare. Ti trascinerò giù nella città, Natante. Vattene. Inizia a farsi buio. Mai fidarsi di chi si nasconde dietro a una scrivania. Escaviva. Li chiamavo mostre. Ma mi hanno fatto cambiare idea. Grangiorno per la mia vecchia lista di omicidi. Abbiamo preso troppo. Sono qui a riscuotere il debito. La gente di terra si crede così furba. Vediamo se respira sott'acqua. Apri la spudella. Ti do il benvenuto nell'abisso. Non sono l'unico a volersi vendicare di tutti. Per il tuo disturbo. La mia mente non appartiene solo a me ormai. Mi serviva aiuto. Nessuno è onesto. Finché non gli ficchi un coltello in pancia. Nelle mie vene scorre acqua salata. Io so chi sono. Più o meno. Affonda finché non galleggi. L'ultima cosa che ho bevuto non apprezzo. Questa è la città natante. La mia lista non si accorcia. Sento odore di capitano. Sono già morto. Altra morte non farà male. Uccidi finché non affonda tutto. Attiriamoli. Si può affugare ovunque. SORGO! Lanciamo qualche esca in acqua. Allo sfinimento. Ho sopportato bene. Sale negli occhi. Il popolo delle profondità è molto convincente. Uccidi con un occhio aperto. Stiamo già affugando. L'unica cosa da fare è aprire la bocca e accogliere l'acqua. Respira l'acqua salata. Gli equipaggi si dividono le ricchezze. Addosso! Nell'abisso si nasconde la follia. Mai voltare le spalle al mare. Spero ti piaccia l'acqua. Alt. Avrò ciò che mi spetta. Gli uncidi li voglio ben arrugginiti. Non sono avaro. Il mare è ovunque io vada. Aspetta. Lasciati trascinare nella profondità dell'acqua. La corrente mi porta dove devo andare. Un attimo. Addosso! Affonda con me. Fuori dalle tenebre. Nuota più veloce di loro. Li faccio a pezzetti. L'arpione ha fame. Non muoverti. Andrai a fondo. Tutti sono alla deriva. Sono nato dove muoiono i mostri. Sono morto dove nascono i mostri. Cosa vale di più? Una libra di carne? O un gallone di sangue? Lasciamoli al buio. Nessuno mi ha aiutato. Nuota o affoga. Nessun luogo è al sicuro dalla tempesta in arrivo. Il fondo dell'oceano non fa parte di questo mondo. Mi guardavi mentre affogavo. L'equipaggio del terrore mi ha guardato mentre un mostro mi indiottiva. Te le faccio io le branchie. Emergo! Affonda con me. Il mondo non è giusto ed equo. Ma io sì. Ai miei nuovi capi. Loro non interessa. Lavora duro. Muori in fretta. L'altra opzione è peggio. La morte continua a risputarmi fuori. I capitani mi hanno detto di uccidere i pesci. I pesci di uccidere i capitani. Ha senso. Ho assaggiato la bella vita una volta. Mancava di sale. Dormi. Ho avuto la mia. Ecco la tua. Non sei ancora nella mia lista. Avanti così. Ah, aspetta. L'avevo scritto sul retro. Hai fatto la tua parte. I ricchi sono bugiardi. I bugiardi sono uomini morti. Non so di chi mi sto vendicando. Non mi importa. Sarebbe servito un po' di aiuto. Ora hanno dei punti ciechi. Gli veri mostri sono sopra le onde. Ho visto cosa si nasconde nelle profondità. Un sacco di occhi. Non ho ancora finito. Nessuno è stato più in profondità di me. Inizia a piacermi come una patella sulle mie chiatte. Hai toccato il fondo. Più sprofondo, meno sono morto. A morte, un altro nome in meno sulla lista. Ogni morte rende le voci più forti. E io adoro le loro urla. Non so dove finisco io. E inizia l'abisso. Galleggia sul fondo. Sono arrivato in fondo al mare. Ho scoperto che non esisteva. Non agitarti. Dormi. Immersione. Hai un debito di sangue. La brutta gente fa una brutta fine. C'è spazio per tutti. In fondo al mare. Sono andato in profondità. L'abisso è tornato con me. Vediamo come te la gavi in acqua. Tu hai tagliato la mia corda. Ti tengo per le budella. Lavoro meglio con un equipaggio. Ho sentito molte ultime parole. Le ho tutte dimenticate. Verso l'abisso. Verso l'abisso. Nessuno la fa franca con me. In profondità. Guardo il mondo dall'alto del fondo del mare. Non farti ammazzare. Mi ricordo la tua faccia. Finalmente non ti rimeni più. Sono andato troppo a fondo. Parte di me è ancora là. Nell'abisso. Qui il sole non brilla più. Due affogati. Parte dell'uccisione. Parte del bottino. Fai uscire il sangue. Sì. Tu eri lì. Nessuno è innocente. Una dura giornata di uccisioni. Siamo già sul menù. Dobbiamo solo infilarci nella pentola. Affonda. Cercano sempre milioni di scuse. Non ho punti ciechi. Hai le mani pulite. Vado a lavorare. L'esca è pronta. Oh, guarda. C'è scritto il tuo nome. Respira. Sott'acqua. Non vedono niente. C'è nebbia qui. Luce nell'ombra. Non mi piaci. Ma loro mi piacciono di meno. Taglia i fili. Prima che li possano tirare. Sì. Sì. Lasciati riempire dall'acqua. Presto saremo tutti sott'acqua. Quattro per la città natante. Arriba la nebbia. Luce nell'abisso. Tutti devono affondare. Prima o poi. Dimenati finché vuoi. Non cambia nulla. Non devo perderli di vista. Vi acceco. Sei sulla lista. Ma molto, molto in fondo. Credo di non essere fatto per gli affari. Mai perderli di vista. Dolce vendetta. La città natante chiama. Sono ancora perso nel mare. Non farlo. Affonda la boa. Tutti affondano. Finché non possono più farlo. I duri. Meritano una morte migliore. Sai nuotare, spero. Goditi il tuo ultimo respiro. Uccidere mi fa sentire a casa. L'unico capitano buono è un capitano affogato. Li tengo d'occhio. Li tengo d'occhio. Mostrami le mani. L'abisso ti schiaccerà. Scalciare non è nuotare. Ti tengo d'occhio. Vado giù a prendere una boccata d'acqua. Non aspettarmi. Presto la superficie toccherà il fondo. Ho amici ovunque. Soprattutto negli abissi. A morte. Aspetta. Non ci sono città sommerse. Solo una che nuota. Ora liberiamoci del corpo. Vedo cibo per squali. Come uno squalo pescatore. Ecco la tua parte. Nessuno nuota nelle mie acque. Sono andato così tanto a fondo che non c'era più né sopra né sotto. La follia dell'abisso cammina sulla terra. Nuota nell'aria. Ora riposa. Ti lascio. Vado. La profondità chiama. Il fondo del mare è la sommità di un altro mondo. più buio dell'anima di un capitano. Voglio vedere il mondo affugare. Ho ucciso molti mostri. Nessuno di loro viveva nell'acqua. Tutti cercano di tenere la testa fuori dall'acqua. è arrivato il conto del macellaio. sono stato in fondo al mare. diventa ogni volta più profondo. lo scuolo. Lo scuolo drago ha denti grossi come mannaie. ogni tanto ci vuole una mano. difficile ridere con un uncino nella guancia. un ultimo respiro. spiro. a volte ci vuole un equipaggio. cibo per kraken. torno subito. fermati. fermati. affonda come un'ancora. galleggia come il rom. i leviatani imparano. gli uomini non tanto. il mondo mi ha visto affugare. e non ha fatto niente. tiene lontana la nebbia. tre anime perdute. un uncino con sopra il tuo nome. mani deboli. vita debole. dicono che non sei innocente. tieni un uomo a fondo abbastanza a lungo. e l'abisso diventerà il suo regno. sporcati le mani. affonda finché non galleggi. sono andato troppo a fondo. parte di me è ancora là. nell'abisso. un ultimo respiro. mi ricordo la tua faccia. inizia a farsi buio. abbiamo preso troppo. sono qui a riscuotere il debito. aspetta. il fondo dell'oceano non fa parte di questo mondo. aspetta. non ho ancora finito. respira l'acqua salata. vattene. ho supportato il bene. mi guardavi mentre affogavo. l'unico capitano buono è un capitano affogato. mi hanno trascinato nel cuore del mondo. fa freddo lì. dimenati finché vuoi. non cambia nulla. l'underdune ha un piano. emergo. l'ultimo vascello che comanderai sarà una bara. sei sulla lista. ma molto molto in fondo. sporcati le mani. mai voltare le spalle al mare. la mia mente non appartiene solo a me ormai. sono arrivato in fondo al mare. ho scoperto che non esisteva. scalciare non è nuotare. vediamo se hai le budella grossa come le pistole. gli equipaggi si dividono le ricchezze. vi acceco. dolce vendetta. il mondo non è giusto ed equo. ma io sì. difficile ridere con un uncino nella guancia. sono già morto. altra morte non farà male. bel vaccino. sarebbe un peccato sfregiarlo con un arpione. i kraken piangono quando tagli le loro gole. un urlo terrificante. il mare di sabbia li inghiottisce tutti. ho avuto la mia. ecco la tua. mani deboli. vita debole. per il tuo disturbo. lasciamoli al buio. taglia i fili. prima che li possano tirare. inizia a piacermi. come una patella. sulle mie chiatte. i capitani mi hanno detto di uccidere i pesci. i pesci di uccidere i capitani. ha senso. più buio dell'anima di un capitano. grossa bestia. grossa paga. ora hanno dei punti ciechi. ti tengo per le budella. muota o affuga. la morte continua a risputarmi fuori. un attimo. non sono avaro. mai più capitani. sabbia negli occhi. arrivo. io sono l'abisso. peli. sprofonda nelle sabbie. non so di chi mi sto vendicando. non mi importa. sono andato in profondità. l'abisso è tornato con me. lavoro meglio con un equipaggio. la profondità. chiama. apri a spudella. cercano sempre milioni di scuse. più sprofondo. meno sono morto. sono nato dove muoiono i mostri. sono morto dove nascono i mostri. sono morti. la gente di terra si crede così furba. vediamo se respira sott'acqua. la follia dell'abisso cammina sulla terra. tutti cercano di tenere la testa fuori dall'acqua. parte dell'uccisione. parte del bottino. io so chi sono. più o meno. i duri meritano una morte migliore. ecco la tua parte. le dune sono ingannevoli. fermati. mostrami le mani. vado giù a prendere una boccata d'acqua. non aspettarmi. tiene lontana la nebbia. un altro nome in meno sulla lista. ho visto cosa si nasconde nelle profondità. un sacco di occhi. credo di non essere fatto per gli affari. andrei a fondo. spero ti piaccia l'acqua. non farti ammazzare. niente tumbe di lusso per te. sono ancora perso nel mare. nessun luogo è al sicuro dalla tempesta in arrivo. non sono l'unico a volersi vendicare di tutti. sono stato in fondo al mare. diventa ogni volta più profondo. stiamo già affogando. l'unica cosa da fare è aprire la bocca e accogliere l'acqua. il fondo del mare è la sommità di un altro mondo. sì, tu eri lì. lanciamo qualche esca in acqua. verso l'abisso. immersione. taglia e affetta. muota nell'aria. la sabbia si sposta col vento. per capriccio. gli uncini li voglio ben arroginiti. sento odor di capitano. sorgo. arriva la nebbia. l'equipaggio del terrore mi ha guardato mentre un mostro mi indiottiva. non so dove finisco io. e inizia l'abisso. a morte. terra ferma. troppo ferma. ti lascio. non sei ancora nella mia lista. avanti così. ah, aspetta. l'avevo scritto sull'oletro. impara a respirare sabbia. e non la differnerà. la corrente mi porta dove devo andare. tu hai tagliato la mia corda. i tuoi sermoni mi hanno condannato in laoi. e scaviva. le sabbie mobili ti tirano giù. cosa vale di più? una libra di carne? o un gallone di sangue? nessuno la fa franca con me. te le faccio io le branchie. è arrivato il conto del macellaio. ora riposa. vedo cibo per squali. no. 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 perché? a volte uno squalo prende l'esca. e affonda tutta la nave. nessuno è onesto. finchè non gli fighi un coltello in pancia. seppelliti nell'abisso. non farlo. hai toccato il fondo. ho un uncino con sopra il tuo nome. gran giorno per la mia vecchia lista di omicidi. ti seppellirò. affoga! si può affogare ovunque. sabbia alla sabbia. affonda con me. si. lasciati riempire dall'acqua. nessuno nuota nelle mie acque. ti trascinerò giù nella città natante. mi hai tradito. calista. torno subito. i capitani preferiscono salvare prima la nave. e poi l'equipaggio. oh guarda. c'è scritto il tuo nome. l'abisso ti schiaccerà. la guerra sta arrivando. ho scelto da che parte stare. hai le mani pulite. affonda. fiuto il tuo panico. tieni un uomo a fondo abbastanza a lungo. e l'abisso diventerà il suo regno. a morte! l'ultima cosa che ho bevuto non ha prezzo. sono andato così tanto a fondo che non c'era più né sopra né sotto. i mostri si nascondono sotto i nostri piedi. uccidere. mi fa sentire a casa. due affogati. allo svinimento. ho amici ovunque. soprattutto negli abissi. finalmente non ti rimedi più. affonda come un'ancora. galleggia come il rum. ti tengo d'occhio. addosso. mi hanno seppellito vivo. ti si infila la sabbia ovunque. hai il limo in bocca. non agitarti. dormi. ho sentito molte ultime parole. le ho tutte dimenticate. affonda la boa. dormi. presto la superficie toccherà il fondo. non devo perderli di vista. li faccio a pezzetti. tutti affondano. finché non possono più farlo. nell'abisso si nasconde la follia. tre anime perdute. il popolo delle profondità è molto convincente. luce nell'ombra. hai fatto la tua parte. qui il sole non brilla più. li chiamavo mostri. ma mi hanno fatto cambiare idea. sale negli occhi. mai fidarsi di chi si nasconde dietro a una scrivania. mi serviva aiuto. fuori dalle tenebre. li tengo d'occhio. sott'acqua si sente ogni battito. luce nell'abisso. come uno squalo pescatore. sott'acqua non vedono niente. nessuno è stato più in profondità di me. c'è nebbia qui. l'arte è per la gente raffinata. e morta. questo è under june. la mia lista non si accorcia. fai uscire il sangue. ho assaggiato la bella vita una volta. mancava di sale. vado. il mare è ovunque io vada. ogni tanto ci vuole una mano. ora liberiamoci del corpo. cibo per kraken. ti do il benvenuto nell'abisso. si solleva la sabbia. tutti sono alla deriva. nelle mie vene scorre acqua salata. c'è spazio per tutti. in fondo al mare. l'esco è pronto. respira. non mi piaci. ma loro mi piacciono di meno. mai perderli di vista. non ci sono città sommerse. solo una che nuota. presto saremo tutti sott'acqua. il mondo mi ha visto affogare. e non ha fatto niente. ogni morte rende le voci più forti. e io adoro le loro urla. ai miei nuovi capi. l'oro non interessa. hai un debito di sangue. questa è la città natante. lasciati trascinare nella profondità dell'acqua. guardo il mondo dall'alto del fondo del mare. ho ucciso molti mostri. nessuno di loro viveva nell'acqua. attiriamoli. affonda con me. l'arpione ha fame. vediamo se chiacchieri anche con un arpione nel collo. uccidi con un occhio aperto. galleggia sul fondo. i ricchi sono bugiardi. i bugiardi sono uomini morti. vado a lavorare. dicono che non sei innocente. madre guerriera vuol dire capitano. nessuno mi ha aiutato. i veri mostri sono sopra le onde. avrò ciò che mi spetta. eccoti. lavora duro, muori in fretta. l'altra opzione è peggio. non ho punti ciechi. uccidi finchè non affonda tutto. la brutta gente fa una brutta fine. la città matante chiama. sai nuotare spero. tutti devono affondare prima o poi. i leviatani imparano. gli uomini non tanto. vediamo come te la gavi in acqua. voglio vedere il mondo affogare. goditi il tuo ultimo respiro. una dura giornata di uccisioni. siamo già sul menù. dobbiamo solo infilarci nella pendola. alt. la sabbia mi scorre nelle vene. non sento più il mio cuore. nuota più veloce di loro. nessuno è innocente. lo scuolo drago ha denti grossi come mannaie. a volte ci vuole un equipaggio. sarebbe servito un po' di aiuto. in profondità. quattro per la città natante.